Amici e amiche di Sicilia Magazine, ben trovati, ma soprattutto buon anno nuovo, buon 2023, un anno che spalanca le porte sulle nostre vite e la stessa cosa fa il Teatro Massimo Bellini, che per celebrare l'avvento del nuovo anno ha organizzato il concerto di Capodanno con orchestra, coro e tecnici del Teatro Massimo Bellini. E noi, come sempre, siamo qui per raccontarvelo. Venite con me. Il bilancio del 2022 è assolutamente positivo perché abbiamo recuperato interamente la stagione e la programmazione che era stata sospesa per effetto del Covid. Abbiamo stabilizzato oltre 30 precari, abbiamo ottenuto un prestigioso premio internazionale che equivale all'Oscar della musica, l'International Classic Music Award, e abbiamo rilanciato non solo presentando una programmazione pluriennale, ma partecipando per il terzo anno alle celebrazioni belliniane che vengono promosse dalla Regione Siciliana, quindi abbiamo una programmazione nella programmazione, quindi un mese intero di attività, di eventi, di concerti dedicati a Vincenzo Bellini. Stiamo registrando una volontà di partecipare, di aderire, di essere presenti. E noi stiamo offrendo una proposta, culturale di notevole livello, e stiamo anche attenzionando i piccoli particolari come gli addobbi che vedete, come la riapertura del bar che manterremo, per creare una situazione anche di comfort, di bellezza per tutti gli ospiti che devono sentirsi a casa, non soltanto spettatori ma ospiti, graditi ospiti di questo teatro. Siamo felicissimi di questo successo, in quanto è finalmente, sembrerebbe, il primo anno un po' più lontano dal Covid, da cercare sempre di affrontare in maniera responsabile, non dimenticandoci gli anni che abbiamo passato, però vedere finalmente il teatro così pieno e magari con qualche mascherina in meno rispetto ad esempio all'anno scorso, dove lo spettacolo è stato obbligatorio da poter partecipare con la mascherina, significa per noi che pian piano si sta ritornando alla normalità, ma soprattutto una grande attenzione nei confronti della cultura, una grande attenzione nei confronti del teatro, che anche dallo scorso governo regionale ha avuto la possibilità di poter dare qualche risposta sia per quanto concerne i lavoratori, mi viene da pensare alla stabilizzazione, sia per quanto concerne i fondi per la triennalità. Prima non c'era la possibilità di poter programmare, oggi invece, grazie a un intervento certosino fatto dal presidente Musumeci e in particolar modo all'assessore Messina, si è data la possibilità di poter dare le risorse e poter dare finalmente dignità e la possibilità di programmare. Il Teatro Massimo Bellini ovviamente è un'istituzione della città e questi sono belli segnali per Catania. Catania è in un momento di difficoltà su tanti aspetti, ma ci sono delle attività, degli ambiti che sono in grande ripresa, il turismo, la cultura e tutte le questioni che possono essere al centro del dibattito pubblico cittadino devono certamente essere rafforzate. Partiamo dalla cultura, partiamo da questo tipo di iniziative per dare un segnale di speranza alla città di Catania, che il 2023 sia un anno del rilancio, della rinascita, della riorganizzazione di ordine sociale, amministrativo, culturale e politico. La musica è la parte più importante della mia vita. No, quest'anno è la prima volta e spero sia un concerto proprio alla grande, per un buon 2023 per tutti. Sì, io sono di Firenze, mi trovo qui appunto a Catania e voglio essere coerente con le mie tradizioni, quindi mi seguo il concerto qua. Sono molto contento. Con la famiglia è importante in questo periodo, soprattutto dove ci sono molte persone che patiscono tante cose, è bene ricordarsi di risollevarsi l'animo e cercare di portare un po' più di gioia. Sì, è un posto molto bello, ci piace molto, è da tanto che non veniamo a Catania e siamo molto contenti, di essere riusciti a prendere gli ultimi biglietti, perché sono andati veramente a ruba quest'anno. Veramente questo era il mio sogno già da anni, quindi finalmente sono riuscita
a realizzarlo, diciamo. Consiglio a tutti una visita a questo teatro, visita effettiva anche con la musica, oltre che la bellezza della struttura. Quale modo migliore di celebrare l'inizio del nuovo anno che andando a teatro? Per me è stata una grande emozione e mi è sembrato quasi di entrare a teatro dopo un anno, capito? Vabbè, ci vediamo alla prossima puntata, Ciao ciao!